Sinistra più più, 100 Per sinistra 4, meno chiude, 70 70 Sinistra 5, più, 100 a vista Per destra 5, meno meno In sinistra 5, meno, lunga apre, 50 Alle zebre, destra 4, meno In sinistra 5, più E al cartello diventa 5, meno Per destra 6, lunga, 100, tornante sinistro Tornante destro Sinistra 5, più, più, 150 Tornante sinistro, 40 Puliti, lo ci sta Tornante destro, 40 Bravo Destra 3, più, in sinistra 4, più Apre, 100 100 Alle zebre, tornante sinistro, 50 Tornante destro, 40 Destra 3, più, più In sinistra 3, più, più, 150 A vista Al rovescio, destra 5, più, più Stringe, 150 E alle zebre, sinistra 4, meno, meno Per destra 3, più, su ponte 70 70 destri, per sinistra 5, meno Due tempi lunghi In subito destra 4, su ponte 20 Destra 4, 50 Per destra 5 Destra 5 In sinistra 5, più, più, 30 Per destra 4, meno, meno 70 vista Per ritarda sinistra, meno Tornante sinistro Giusto Destra 3, più, più Apre In sinistra E destra 4, più Lunga In sinistra 4, meno, 50 Per destra, meno In sinistra 4, meno, meno Per tornante destro Tornante destro, eh Vai Sinistra, per destra, più, più Per sinistra 4, più, 40 Per destra 3, più, più In sinistra 4, più, Apre Sinistra 4, più, Apre 50 Destra 4, meno, meno 40 Tornante sinistro, stretto Schivola, schivola Eh 70 vista Destra 4, più, più 70 E alla marina Sinistra 5, meno Per destra 4, meno, meno In sinistra 4, meno Bravo Brachi Tornante da Con Dio 40 Sinistra, più, più In destra 5, più 100 Per destra 5, più, più 100 sinistri E alle zebre Tornante sinistro, largo E alle zebre, più, più, più In destra 4, più, più E sinistra 5, più Per destra 6, più 40 Per destra 4, più, più, più E attenzione Sinistra 2, più 50, destra Per tornante destro Tornante destro Tornante destro Per sinistra più, più, più 100 destri E tornante sinistro E tornante sinistro Tornante sinistro 100 Destra 4, più, 100 sinistri E alle zebre Sinistra 3, meno, meno Sinistra 3, meno, meno 30 Per sinistra 4, più, più 50 E destra 4, meno, lunga 30 Tornante destro In sinistra più, più, lunga 30 Per destra 4, più In sinistra 4, meno Per subito ritardo Destra 3, più, più Lunga apre Per destra E tornante sinistro 70 70 70 Sinistra 5, più, più 50 Per sinistra 4, meno Per destra 4, più E sinistra 4, occhio interno 50 Ritarda destra 4, meno, lunga E diventa 4, meno, meno 50 E al cartello Sinistra 3, sinistra 3 Per destra 3, più, più Per sinistra 4, 50 40 Tornante destro, no Tornante destro, no Bravo 70 Destra meno In sinistra 4, più E destra 4, meno, meno 30 E al cartello Sinistra 3, meno, meno Più, più, lunga 40 40 40 Tornante sinistro 50 Destra 2, meno, meno Sporca In sinistra 4, più Per destra 4, più 30 Per destra in attenzione Tornante destro, leva Sinistra, più, più 40 Per sinistra 5, più 50 Per sinistra 3, più, più Chiude 100 Per destra 5, più E sinistra 5, più, più 40 Sinistra 5, più, 40 Per destra meno E sinistra 4, più, più Lunga 50 Per destra 3, meno, meno In sinistra 4, più 40 Per destra 5, meno, meno E sinistra 5, meno Per destra 3, meno meno, 30 30, per destra 3 più 50, 150 sinistri Per destra 3, meno meno E sinistra 3, chiude, 50 Comissare, mentre faccio Dio Vaghi, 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 vaghi